Buongiorno buongiorno, benvenuti a Rivarolo Mantovano alla prima di campionato italiano CCCC 2024 Siamo qui a Rivarolo il giorno sabato per i test che non faremo Un sacco di novità quest'anno, ho cambiato un paio di robine la moto, dovrebbe andare un penino di più Dovrei aver risolto qualche problemino di potenza Buongiorno buongiorno, giorno di gara oggi, siamo appena svegliati, sono 8 e mezza a fare colazione Direi che c'è il sole, stavolta è stato fresco, è fuori la situazione che la gente fa cose, il sistema di gazebo Abbiamo il briefing alle 8 e mezza, le libere alle 10 e 45 Il paddock inizia ad animarsi, inizia ad arrivare gente, inizia a esserci un po' di casino E il bello anche del campionato è questo, no? Adesso cerchiamo di aprire a tutti e due gli occhi, farò il fine di fare colazione e andiamo a fare iscrizioni A un po' Qualifiche fatte, tanto non ve le ho messe, tanto non le guardate Quindi è inutile che vi metto le qualifiche, chi cazzo le guardo, non le guardo neanche io Primo 1,14, secondo e fusto 1,18 Non ho trovato neanche un giro libero e quelli con il 140 girano 1,12 Che secondo me è anche fattibile Adesso un attimo di orienti ring prima della partenza e poi ci sarà la novità Che vedrete nel prossimo spezzone subito dopo questo Ci vediamo tra poco Benvenuti a Rivarolo, prima tappa di campionato Novità di quest'anno, una 3,60 in testa Dritto, dritto, dritto Speriamo che vada bene, che non mi pesi troppo in testa Abbiamo il primo tempo in qualifica Cerchiamo di star tranquilli, non cadere come al solito Rimaniamo in piedi fino alla fine Guida pulita Attimi di tensione qua Si palpa nell'aria L'ansia della pre partenza La paura La concentrazione di Citterio Che vuole solo un all shot Noi vogliamo solo sopravvivere alla prima curva 15 secondi alla partenza Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Fa senza di merda Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Andiamo, andiamo Andiamo Gli apri Gli apri Gli apri Gli apri Gli apri Gli apri Ma vado un po' le mani Gli apri Gli apri Mi sei arrivato in partenza Mi sei arrivato addosso Mi sei arrivato addosso Vabbè Sarà per gara 2 Dai Non contentissimo Va bene Gara 2 Subito Una dietro l'altra Non abbiamo avrata Non abbiamo avuto neanche tempo di respirare Non abbiamo avuto neanche tempo di respirare Parti invertite Partiamo noi Va bene Gli apri Gli apri Gli apri E' un po' più umidice Un po' più scivolosa Allora Non di fianco al citterio Ale Non impennare di qua Impenna di là C'è ansia C'è ansia Cioè Metterò il cavalletto Quasi E' come ho fatto Opla E' certo Va bene Gara 2 Riparte er Cioè Cominando Bale A Si Si Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.